Bentornati nello spazio dove il racconto scava in profondità, dove spegniamo i riflettori per vedere meglio ciò che resta nell'ombra. Questo è Turkey News Magazine. Nel teatro rumoroso e irrequieto della cultura delle celebrità, siamo abituati ad aspettarci l'impatto. Cerchiamo l'esplosione, foto cancellate, caption elusive, maratone di un follow, accuse pubbliche che trasformano un amore in un campo di battaglia. Ma cosa succede quando la dichiarazione più potente viene pronunciata senza dire una sola parola? Cosa succede quando una rottura non è demolizione, bensì una ricostruzione calma e intenzionale? Per settimane, le colonne di gossip internazionali hanno inseguito fantasmi, a caccia di uno scandalo che coinvolgesse due dei nomi più osservati del panorama turco, il rigoroso Erkan Merik e la magnetica Zal Suba. Le voci sono vorticose come una bufera d'inverno, ripetendo la stessa domanda. È finita? Oggi possiamo dirlo con una certa sicurezza, sì, il capitolo romantico si è chiuso. Ma se pensate che la storia termini qui, state leggendo la pagina sbagliata. Questa non è la cronaca di un epilogo. È il racconto di due adulti che hanno scelto di ridefinire il significato del saluto. È la storia di una donna che si riprende il proprio racconto con immagini di gioia, e di un uomo che rifiuta di trasformare la vita privata in moneta corrente. Oggi, su Turkey News Magazine, decifreremo il silenzio. Leggeremo il manifesto visivo che Azal Suba ha pubblicato, la disciplina stoica di Erkan Merik e la nuova, affascinante equazione che è scaturita tra loro. Ma prima di entrare in questa rivoluzione quieta, una domanda: il silenzio è indifferenza o il segno più alto di rispetto? Due persone possono davvero separarsi senza ferirsi a vicenda? Se apprezzate queste analisi mature e profonde sulle star chiamate, assicuratevi di essere iscritti a Turkey News Magazine. E se desiderate sostenerci e avvicinarvi al nostro processo creativo, il tasto Join vi aspetta qui sotto. Il vostro supporto ci permette di porre le domande difficili. Adesso, ascoltiamo il suono di un addio dignitoso. Per comprendere la separazione, dobbiamo prima rivedere l'unione. Dall'inizio, il legame tra Erkan Merik e Azal Suba è stato uno studio di contrasti. Erkan, l'attore disciplinato, orari serrati, preparazione fisica ferrea, set scanditi da un'etica del lavoro che non fa sconti, e il peso delle aspettative del pubblico. Azal, lo spirito libero, un'energia artistica che scivola tra cinema, fotografia e progetti creativi, una rete di amicizie che prospera nell'improvvisazione. Quando si sono incontrati, la stampa ha parlato di armonia degli opposti. Non era la solita fiaba da tappeto rosso costruita per promuovere qualcosa. Niente passerelle coordinate, niente interviste sincronizzate con frasi completate a vicenda. Era una relazione che viveva nelle pieghe del tempo fra mondi diversi, un patto di vivere l'istante. Forse è per questo che il loro addio rispecchia così bene il principio, una quiete vellutata. Nessuna lite filtrata ai tabloid, nessuna fonte vicina alla coppia a spandere dettagli avvelenati. È stata una separazione silenziosa, una distanza cresciuta come una marea gentile. E nei giornali del pettegolezzo, l'assenza di dramma ha generato confusione. E una rottura o un semplice passo indietro consapevole? La risposta sembra chiara: è una rottura, sì, ma talmente matura da sembrare un'eccezione in un mondo dipendente dallo scandalo. Nel vuoto lasciato dall'assenza di dichiarazioni ufficiali, gli occhi si sono posati sull'Instagram di Azal Suba. L'aspettativa era febbrile. Paparazzi e fan attendevano il revenge dress, i versi spezzacuore, le frasi criptiche che alludono al tradimento. Ma Azal non ha dato il copione che tutti cercavano. Ha offerto, invece, un manifesto visivo di pace. Ha iniziato a parlare per immagini, e quelle immagini raccontavano una vita vibrante e incontestabile. In una sequenza si intravede un parco divertimenti, che molti hanno identificato come Vialan, il regno colorato di Istanbul. In un'altra, bambini attoniti davanti all'azzurro immenso di un gigantesco acquario, probabilmente l'Istanbul Aquarium. Si sentono risate, si avvertono echi di leggerezza. Anche quando Azal non appare nel fotogramma, la sua mano si riconosce nella cura delle inquadrature. Nonostante l'aria frizzante dell'inverno,
la tavolozza dei suoi giorni è rimasta calda, saturata di speranza. Non erano post di lutto. Erano immagini di una scelta. Sottile ma potentissima, la vita continua. E io ho cambiato il modo di starci dentro. Non negava il dolore, rifiutava, però, di farsene dettare la narrazione. In quel diario di immagini, un tema ha iniziato a emergere con limpidezza, una dimensione materna, intesa come cura e presenza. Non il cliché della madre sacrificio imposto dallo Star System, ma una idea moderna, consapevole e autonoma dell'avere a cuore gli altri. Azal ha mostrato momenti di intimità con un piccolo della sua famiglia, accompagnandolo in luoghi dove si impara, aiutandolo a cercare la natura e a incontrare gli animali. È stato un lavoro silenzioso e costante, una demolizione gentile dei pregiudizi che in passato l'avevano etichettata troppo libera, irresponsabile, incostante. Senza scrivere un solo paragrafo di difesa, Azal ha ribaltato le etichette. Libertà e responsabilità possono coesistere. Mettendo a fuoco l'innocenza di quel bambino e la tenuta del loro legame, ha zittito il chiacchiericcio senza mai entrarci. Non le è servito un comunicato per dichiararsi affidabile, ci ha mostrato la realtà delle sue ore. È stata una lezione magistrale su come governare il proprio racconto. Questo cambiamento nell'immagine pubblica di Azal è affascinante. E ci pone una domanda su come giudichiamo le donne sotto i riflettori. Alla comunità di Turkey News Magazine chiedo: i social sono il modo migliore per riprendersi l'identità dopo una separazione, oppure è preferibile sparire, prendersi una pausa totale? Mentre ci pensate, vi chiedo un istante per mettere like a questo video. Aiuta il canale a crescere e ci permette di portarvi storie più approfondite. E se volete sostenere davvero la nostra missione, considerate il pulsante Join. I membri hanno badge speciali e risposte prioritarie nei commenti. Il vostro supporto è il motore di Turkey News Magazine. C'è un altro dettaglio che non è sfuggito agli osservatori più attenti: un gattino. Precisamente, un British Shorthair. Per chi guarda in superficie, un nuovo animale domestico può sembrare una nota di colore. Ma nel linguaggio dei simboli delle celebrità, accogliere un animale in casa è una dichiarazione profonda. Soprattutto dopo una separazione, un cucciolo indica desiderio di stabilità. Un messaggio sottinteso: metto radici. Creo uno spazio sicuro. Un gattino chiede cura, routine, un ambiente tenero. Nella morbidezza di quel pelo si rifletteva la filosofia di vita che Azal stava abbracciando: costruire un mondo caldo, ordinato, amorevole. Un mondo in cui lei è architetta, e il caos della piazza mediatica resta alla porta. Accanto alla quiete domestica, c'è stata una rinascita professionale. Azal Suba è tornata sul set. Ma questo ritorno non aveva nulla di frenetico o supplichevole. Non era la corsa a restare rilevanti. Era una dichiarazione artistica misurata. Ha dimostrato di non aver mai abbandonato il proprio mestiere per una storia d'amore. Eppure, l'Azal ora davanti alla macchina da presa appare più selettiva, più attenta, più personale nelle scelte. Non è più la fidanzata di Erkan Merik o l'ex. È una donna che ha costruito uno spazio espressivo tutto suo. Da qui la domanda: la relazione con Erkan è stata un punto di svolta? Le prove suggeriscono di sì. Ma non per perdita, per apprendimento. Ha incanalato l'intensità di quel capitolo in una versione di sé più centrata e radicata. E Erkan Merik? Di fronte a questa trasformazione sommessa della sua ex compagna, che cosa ha fatto la star turca? La risposta è tanto coerente quanto eloquente: niente. Nessun accenno oscuro nelle storie, nessuna confidenza anonima a giornalisti compiacenti, nessuna intervista lacrimosa. Erkan ha mantenuto la postura che lo contraddistingue: silenzio assoluto e distanza professionale. È una posizione cruciale, perché rafforza l'idea che la rottura non sia stata scontro, ma conclusione. Rifiutando di nutrire la giostra del pettegolezzo, Erkan ha protetto la dignità di ciò che avevano condiviso. Il suo silenzio suggerisce un addio maturo, controllato, appoggiato su un rispetto reciproco capace di sopravvivere all'amore. Ha proseguito con il lavoro, la preparazione, gli impegni solidali.
La sua gravità resta al centro. Nei corridoi delle testate più credibili circola un'ipotesi che sfida il binarismo insieme separati. Gli addetti ai lavori sostengono che, pur non essendo più una coppia, Erkan Merik e Azal Suba non avrebbero reciso ogni filo. Non è la dinamica caotica degli ex che si scrivono di notte. Si parla di un dialogo distante ma adulto. È l'idea di essere disponibili se serve, di non negare il passato senza restarne prigionieri. È la possibilità di un'amicizia vera, coltivata fuori dal bagliore delle telecamere. Il punto più incisivo di questa storia non è la separazione in sé, ma il sentiero percorso dopo. Azal non ha costruito un racconto di vittimismo. Erkan non ha alzato un muro gelido. Entrambi sono tornati a ciò che li fonda. Lei ha parlato attraverso la cura e il lavoro, lui attraverso disciplina e dedizione. Forse è per questo che questo addio fa discutere, perché non è stato cancellato nessuno. È un caso raro in cui si vince non restando uniti, ma restando fedeli alla propria verità. In conclusione, la saga di Erkan Merik e Azal Suba non è scivolata nella tragedia che molti volevano vedere. È diventata una storia di maturazione. Azal si è riposizionata come attrice, come donna piena, lanciando un messaggio discreto ma potente: sono qui, e sto bene. Erkan ha ricordato a tutti che la sua professionalità è una corazza, capace di proteggere il privato con tenacia. Non è la storia di una lotta, è la storia di un saluto. Nessuna grande scena, nessun indizio di una riconciliazione lacrimosa. Solo due persone che si salutano senza sminuire ciò che sono state. E forse la verità più lucida è questa rottura non ha rimpicciolito nessuno. Al contrario, ha avvicinato entrambi alle versioni più autentiche delle loro vite. Grazie per averci seguito in questo approfondimento su Turkey News Magazine. Speriamo di avervi regalato uno sguardo diverso su come si può chiudere un capitolo con grazia. Se il video vi è piaciuto, diteci nei commenti: ammirate il loro silenzio, o preferite quando i protagonisti raccontano la propria versione? E non dimenticate di cliccare su Join per sostenere il canale e permetterci di continuare a portarvi storie così. Alla prossima, ricordate, a volte, i movimenti più silenziosi sono quelli che fanno più rumore. Arrivederci.